dicevo, è assolutamente la mente più grande, più elevata di Rai Cinema e... Posso dire, non sono la mente più elevata, siamo un team, siamo più o meno 100 persone. La Rai Cinema è una società che si combina con 01 Distribution, che avete visto in perfetta sintonia su Amiche da morire, quindi siamo una realtà, siamo una squadra che vive dal 2000 e questo è uno dei risultati che abbiamo portato fino in fondo. Rai Cinema è la più grande, diciamo, sistema di produzione italiana. Come è nata e qual è la mission che ha Rai Cinema? Allora, la più grande non lo so, sicuramente in questo quadrimestre siamo i primi in classifica come distributori, perché una serie di elementi di mercato della nostra realtà italiana ci ha permesso sia di produrre dei buoni film sia di trovarci isolati, nel senso che la diminuzione della presenza di Medusa sul mercato ha fatto sì che Rai Cinema e 01 potessero diventare i primi, però abbiamo superato anche le majors americane, che è la vera competition. Siamo nati nel 2000, siamo nati come società a giugno del 2000 e tutto questo deriva, e noi siamo qui e questi film esistono perché esiste una legge molto importante, si chiama tuttora la legge Veltroni, ma è la legge del rifinanziamento degli investimenti pubblicitari e dei ricavi pubblicitari delle televisioni pubbliche e private, che obbligano le televisioni a reinvestire il 20% più o meno del loro ricavato nella produzione a prioritario sfruttamento cinematografico. Questo è un termine, una terminologia burocratese, però significa lavoro. Il Parlamento, quando pensa e ragiona e fa delle cose, fa delle leggi che corrispondono alla possibilità poi per voi, per noi, per tutta la società italiana di poter lavorare. Questo significa che noi abbiamo fino ad oggi a disposizione, abbiamo avuto 40-45 milioni di euro per produrre 30-40 film l'anno, per poterli distribuire, per poter dar da lavorare, perché un film non è soltanto l'effetto epidermico, intellettuale, visivo, che è tutto questo, ma è la conclusione di un percorso lavorativo che porta la creatività a trasformarsi in tante attività, soprattutto tecniche, soprattutto di team artistico-tecnico, attori. Gli attori sono l'immagine, ma in realtà c'è dietro tutto un mondo di, come voi sapete, se amate il cinema potete immaginare quanto lavoro ci sia nella ripresa. Questo è il film fatto con 6 settimane di ripresa, più o meno, 6 e mezzo, e un finale fatto in un'altra fase, l'ha raccontato la signora Giorgia Farina. Quindi è una ragazza molto intelligente, veramente una ragazza come tutti quelli che hanno meno di 30 anni, che ha vissuto una realtà di curiosità cinematografica, che ha portato un progetto, ha portato un produttore, e tutto questo ha permesso di arrivare in una sintonia, in una sinergia di attività. Noi convinti, lei molto convinta e determinata, una preparazione scolastica anche internazionale, perché la presenza a corsi, a master americani le ha permesso di trasferire quella tipologia di divertimento, di entertainment, che è il cosiddetto pulp, nella nostra cultura più consueta, quella delle società femminili, tutti gli stereotipi del sud ci sono in questo film, però trattati con questa tipologia distruttiva, dissacrante e anche molto divertente. Penso che molti di loro sono appassionati, molti di loro vorranno fare o lo sceneggiatore o il regista, qualcuno l'attore, ma Rai Cinema, e tu ti occupi per lo più di opere prime e opere seconde, qual è il metodo di scelta di un prodotto che poi verrà prodotto, appunto, e quindi verrà poi messo in visione?
preclusione? Domanda molto complicata, però la risposta spero di semplificarne la risposta. Essendo noi una società fondamentalmente pubblica, cioè che apparteniamo a tutti voi, non abbiamo delle preclusioni sulla creatività. Noi un criterio selettivo lo abbiamo. Vogliamo che l'idea che ci viene presentata e su cui si discute spesso e volentieri sia originale, dia qualche cosa che combini il senso del progetto alla forma. Mi spiego meglio. Se si porta un progetto come Amiche da morire, in cui una regista che ha una voglia di raccontare questa storia ci dice: io voglio raccontare un mondo femminile, voglio fare una commedia dove racconto come l'amicizia superi qualunque tipo di pregiudizio, qualunque tipo di ghettizzazione classista o sociale. Come lo vuoi fare? Come lo voglio fare con questa tipologia che fa riferimento alla cinematografia americana? E che tipo di struttura hai dietro di te, oltre alla tua preparazione? Ho un produttore, ho degli obiettivi di ricerca di finanziamenti complessi, ho una macchina di promozione che, almeno dal punto di vista ideativo, che penso possa essere utile alla promozione del film. Questo è il pacchetto che io presento. E questa combinazione di elementi, cioè un'idea originale, una grande determinazione, una discreta preparazione anche d'altra parte, perché come diceva ieri sera Francesco Amato, per chi affronta questo mondo non è solo il desiderio di affrontarlo, io voglio raccontare qualcosa, no, bisogna prepararsi a leggere, vedere, capire, conoscere anche altre cinematografie, vedere molti film, sentire anche qual è la tipologia del prodotto italiano medio, soprattutto nelle opere prime e seconde, vederle queste opere prime e seconde, perché voi avete avuto qui, e vi ringrazio per l'ospitalità di questi 3 film, direi, anzi 4 in realtà ne avete, a cui noi abbiamo collaborato, che noi abbiamo coprodotto: Alia gli occhi azzurri, Amiche da morire, Cosimo e Nicole, e in concorso in un'altra sezione Itaker. Sono tutti progetti che dal nostro punto di vista hanno un senso, e a fianco a questo senso c'era un produttore che credeva nel progetto, che portava altre risorse finanziarie oltre che di know-how, cioè di come si fa un film, e tutto questo ci ha permesso e ci ha convinto di affiancarli e di raggiungere il massimo degli obiettivi. Vi rendete conto che Rai Cinema è molto diversificata. Qui avete avuto il progetto completo, nel senso il film e la distribuzione, con un produttore come Catleia che ha articolato una serie di risorse a vantaggio di Francesco Amato, che gli hanno permesso di fare bene il suo film. Però non l'ha distribuito Rai Cinema, non l'ha distribuito 01, l'ha distribuito la Bolero, quindi anche questo è un modo di una società pubblica di affiancare realtà produttive e distributive che ci sono in Italia e che devono avere risorse. Amiche da morire è stato distribuito da 01, Alia gli occhi azzurri è stato distribuito da altri, Itaker è stato distribuito da Luce, Alia è stato distribuito dalla BIM, altra più che gloriosa società di distribuzione. Sono tutte cose che ci articolano il nostro lavoro e permettono, quando si progetta, di far credere a noi, a questa squadra, perché non è un singolo, esiste un amministratore delegato, esistono squadre di lettura, valutazione, e poi arriviamo alle scelte quando siamo tutti convinti, e in ogni caso ogni film ha una sua realtà, però ogni cosa ha una sua valutazione il più lucida possibile, ma io credo e mi auguro che tutti i film che avete visto, dove noi abbiamo messo le nostre manine, vi abbiano dato la sensazione che valesse la pena di essere realizzati, che venissero visti e che avessero un senso. Questo vorrei anche sentire una vostra risposta a questo. No. Non c'è.
Non era una domanda, era una... Volevo dire una... Grazie, ma non volevo l'applauso, volevo che alle volte qui sembra di essere... Ma adesso sarò provocatorio, soprattutto con i giovani. Noi non siamo una televisione, nel senso fisico, nel senso noi siamo uno strumento, siamo un modo per poter entrare in dialogo con chi permette di realizzare i sogni. Però da parte vostra ci deve essere più energia, più voglia di provocare, più voglia di entrare. Non siamo un televisore, potete fare domande, potete chiedere, perché dovete reagire, dovete interagire soprattutto. C'è qualcuno di voi ragazzi che ha qualche domanda? Facciamo un altro passaggio. Noi l'anno scorso a Venezia con il festival abbiamo creato questa giuria che ci ha permesso di vedere molti film, 10 anzi, non molti, 10 perché era questo l'accordo con il direttore artistico, e il film che l'anno scorso ha vinto è stato Scialla. Altro film, prima un'opera prima in realtà di un personaggio più vecchio di Giorgia, ma eccezionale, che ha incontrato i ragazzi l'anno scorso anche qui al festival, che è Francesco Bruni. Lui ci ha raccontato tutta una serie di aneddoti, ma anche di difficoltà nel realizzare un film, che poi ha dovuto essere modificato. Quanto nella scelta appunto del film voi entrate poi nella eventuale modifica di qualcosa piuttosto che cioè, qual è il metodo di scelta per modificare e renderlo più vicino al pubblico? Sì. Diciamo che le fasi di intervento di cinema, dopo quelle tecnico-amministrative, finanziarie, sono due. Nello sviluppare la sceneggiatura, il regista, l'autore, in questo caso essendo uno sceneggiatore ben noto, l'esperienza era più semplice, ma in ogni caso ci sono state varie versioni di sceneggiatura dove si sentiva la grande potenzialità, ma si sentiva come la parte anziana, il cote cinquantenne dell'autore ancora dominasse sulla realtà originale che era il personaggio del figlio. E quanto siamo intervenuti? Siamo intervenuti nel cercare di dare il massimo spazio, cioè nel togliere le preoccupazioni all'autore, a Francesco Bruni, di inserire battute contemporanee, inserire il linguaggio, inserire poi anche la fisicità di quella scoperta di Filippo Scicchitano ha reso tutto più semplice, ma alcune battute ispirate anche dal caso, cioè dal fatto che il figlio fosse della stessa età e forse fosse anche l'ispirazione del film, abbiamo creato in Francesco la fiducia, la confidenza nel dire prendere quelle battute. La risposta istintiva è quella vera, è quella che corrisponde ai sentimenti del pubblico, che a me, spettatore non di quell'età, sicuramente mi colpisce perché è ricca di originalità, mi fa capire quanto corrisponda al sentimento contemporaneo. Questa è la fase di sviluppo, non interveniamo in fase di riprese perché quello è un ambito dove esclusivamente il produttore reale, cioè quello esecutivo, deve lavorare ed ha la massima responsabilità. Interveniamo in fase di montaggio. E nella fase di montaggio sì, c'è stato un intervento drastico perché nella struttura della scrittura trasportata nel montaggio c'era qualche problema di adesione. Rimessi i tasselli a posto, il film è quello che è, cioè è un film di grandissima partecipazione, è una scoperta. Lui non è il più giovane esordiente perché è cinquantenne, ma ce n'era uno ancora più vecchio, il Pranzo di Ferragosto, Gianni Di Gregorio, se ne aveva 65, quindi possiamo fare una graduatoria. Si può creare a qualunque età, però vorremmo che fosse una generazione sotto i 25 e 30 anni al massimo, giovani veri, ecco. Vorrei dire che oltre alle opere prime e seconde noi ci occupiamo anche di ambiti sperimentali e una delle attività, una scommessa della precedente gestione di Rai Cinema, che si è rinnovata da qualche giorno, sono questi web movies fatti con pochissimi soldi, pochissime risorse. Uno è stato fatto qui vicino a Bolzano
si chiama Quadro, e si trovano online, prima su Cubovision e poi su Rai Cinema Channel. Sono dei film che non andranno in sala, si possono vedere esclusivamente in streaming, sono contatti gratuiti, ma sono dei film assolutamente all'altezza della richiesta che noi avevamo fatto, cioè film di genere, film a basso costo, anche senza particolari cast, ma che avessero delle potenzialità di linguaggio estreme, sia dal punto di vista del cinema horror, del thriller, anche del cinema generazionale, perché l'ultimo successo è stato questo che si intitola A Quadro, appunto girato a Bolzano, dove c'è un'attenzione sull'amore degli adolescenti filtrato dalla virtualità del computer, che poi diventa il nuovo tabù. Ecco, un film molto curioso da quel punto di vista, ma anche molto onesto. In un mese siamo riusciti ad avere 10.000 contatti, che non è un piccolo risultato. Vi invito a vederli perché sono gratuiti, li troverete per almeno i prossimi 6 mesi nei contatti di Rai Cinema Channel. E questo è importante, il fatto che comunque si inizi a sperimentare su altri settori. Molti di loro, insomma, io ne conosco alcuni qua perché li conosco e lavoriamo assieme, in realtà fanno questi esperimenti e mi auguro che questo sia la possibilità per loro di dire beh, proviamo a presentare anche qualcosa di alternativo. Sì, completo la risposta di prima sul come arrivare. Quello che ci colpisce quando facciamo la scelta è come siete riusciti a esprimervi, non nel senso corretto del termine, ma nel senso onesto del termine. Cioè, quello che noi cerchiamo, soprattutto nei giovani, è la capacità di identificare una forma di linguaggio visiva, dialoghi anche, ma insomma, soprattutto visiva e strutturale, nel senso una sintassi narrativa originale, propria. Io non voglio sentir parlare un ventenne, anche un diciottenne, con gli schemi e la sintassi di mia nonna, perché questo qui vuol dire soltanto copiare. Io devo sentire, magari raccontato in modo scombinato, però con una sua precisa cifra espressiva, di forma come di narrazione, quello che veramente sentite. La vostra pancia deve raggiungere il cervello, ma la vostra pancia ci deve essere nel racconto, e questo fa la scelta, questo determina la scelta. Ragazzi, avete domande? Oggi proprio... Perché non avete domande, ragazzi? Provate, anche curiosità, dai. Lassù, c'è un altro microfono possibile? C'è qualche film che ha visto al festival che a lei piacerebbe produrre? Purtroppo sono presidente di giuria, ve lo dirò stasera, la risposta la posso dare stasera, ma c'è. Assolutamente c'è, ce ne sono un paio che mi hanno veramente colpito per l'intelligenza e la ricchezza dei vari livelli di narrazione. Altre domande? Nulla. Strano perché quando siamo venuti a Rai Cinema con i ragazzi erano... Perché era più intimo, qui c'è una distanza che crea qualche soggezione, forse. Vabbè. Faccio un'altra domanda. No, posso domandare io? Sì. Dei 3 che abbiamo portato, per cui tolgo Itaker perché fa parte di un ulteriore concorso, di cui sono molto soddisfatto perché è una storia fuori dal tempo, però anche molto toccante. Dei 3 presentati, Ali, Amiche da morire e Cosimo e Nicole, quale dei 3 secondo voi ha meglio raggiunto quello che è il vostro desiderio di appagamento di un prodotto, di un film visto, e quindi la soddisfazione di averlo visto?
problema dei ragazzi di seconda generazione, quelli che sono nati qui, non vi tocca, non è un problema, una realtà che vi sta vicino, non avete degli amici, delle persone che a scuola conoscete Non vi sembra che abbiano rappresentato, Giovanesi, non vi sembra che ha rappresentato questo passaggio culturale in modo pertinente? Il fatto che sia stato letto in modo drammatico è un limite, perché quello che ha fatto Giorgia Farina ovviamente è usare la chiave della comicità e dell'intrattenimento puro nel linguaggio pulp per arrivare al suo obiettivo di raccontare un'amicizia. Lì Giovannesi, che non ha questa tipologia di sensibilità, ha preferito il dramma. Ma questa chiave drammatica, secondo voi, non ha raggiunto l'obiettivo? Io ho visto tutti e 4 i film. Grazie. Ho visto tutti e 4 i film, li ho trovati 4 prodotti validi sicuramente. Sarebbe bello poterli vedere anche al cinema, che arrivino anche in queste nostre piccole realtà e non solo ai festival. Sono dei film molto diversi, forse quello della Farina si distacca di più da tutti proprio perché è una commedia, credo arrivi di più perché riesce a far ridere e a ridere in maniera intelligente, cosa che credo oggi al cinema sia difficile, perché si trovano tanti film dove le risate sono facili, sono scontate, mentre lei secondo me ha questo merito di essere riuscita a fare un film veramente comico ma intelligente, mentre gli altri 3 sono dei film drammatici. Ma il discorso di Ali agli occhi azzurri, sì, ho apprezzato il film, potrei dare un mio giudizio personale, l'ho trovato un po', non c'è un'evoluzione del personaggio, a me è mancata l'evoluzione del personaggio personalmente in quel film, quindi mi sono trovata un po' staccata mi mancava il coinvolgimento, questo posso dire di Ali, ma mi è pur piaciuto, cioè non è un film che lo consiglierei a dei ragazzi giovani, per le nuove generazioni eccetera. Mentre anche Cosimo e Nicole l'ho trovato molto valido, molto giovane. Sono 4 progetti veramente diversi Ma Cosimo e Nicole, per esempio, questa storia viscerale, questo grande amore, il percorso c'è, la maturazione c'è. Sì. Anche lì però i personaggi li ho trovati sempre un po' uguali a se stessi, non ho visto un'evoluzione dei personaggi dall'inizio alla fine. Ha il merito di raccontare una storia d'amore diversa da quella che siamo abituati a vedere al cinema, che è la storietta dei 3 metri sopra il cielo, per catalogare un po'. Quindi ha questo merito di far vedere un'altra faccia. Tutto ciò che ti mostra qualcosa che è diverso da quello che tu sei abituato a mangiare o a consumare è valido. Quindi io li trovo 4 progetti validi. Poi ho dato il mio parere. Grazie. Posso fare anche una domanda? Perché lei ha citato prima A Quadro, che ho visto in internet, che è appunto disponibile, che ho trovato molto, molto, molto bello e che ha anche vinto, mi sembra, il Roma Film Festival di film indipendenti, sì, proprio di recente, in RIF. E mi chiedevo, anche collegandomi all'intervento di prima, se forse non bisognerebbe anche educare, come dire, il pubblico a un cinema diverso, insomma, non definirei indipendente come anticommerciale, ma comunque che si avventura anche in strade nuove, anche dal punto di vista della sceneggiatura, insomma, di storie innovative. E mi chiedevo se Rai Cinema e lei magari hanno un ruolo anche importante, sentono una responsabilità in questo, insomma. Beh, la responsabilità ce l'abbiamo, però possiamo fare fin dove possiamo, nel senso quel che è la competenza. Il cinema ha il dovere di fare dei prodotti che arrivino al meglio della loro potenzialità e questo in buona parte credo che ci riusciamo. Adesso stiamo cercando di stimolare la divulgazione appunto attraverso Rai Cinema Channel, Rai Movie. Non possiamo influenzare la programmazione delle reti generaliste, Rai 1, Rai 2, Rai 3,
perché sono ambiti dove le competenze non ci appartengono, minimamente appartengono alla linea editoriale di ogni direttore, e lì, oltre che proporre il prodotto e darlo disponibile, ovviamente per ragioni di diritti come per ragioni editoriali, non possiamo entrare. Entrano altri meccanismi, entrano i meccanismi dell'indice d'ascolto che conoscete benissimo, dove purtroppo non è così facile. Il tema che hai toccato, quello dell'educazione del pubblico, è un tema che a noi piacerebbe moltissimo e cercheremo in qualche modo in questo triennio di gestione nuova di implementare con la partecipazione del nostro prodotto e la presentazione, ma anche la stimolazione a vederlo, perché il problema del cinema italiano secondo me è che non abbiamo una capacità di marketing nazionale su tutti, parlo sia delle major che del prodotto nostro, sufficientemente convincente. Noi non creiamo mai l'attesa verso il prodotto, non c'è mai una curiosità, noi lo mettiamo a disposizione, cioè come nel supermercato c'è una serie di cose, poi quando vai di fronte allo scaffale scegli quello che o è stato particolarmente spinto e promosso per cui senti che se non lo compri sei fuori gioco, oppure sei più curioso e vai a comprare un'altra cosa. E la stessa cosa è il prodotto cinematografico italiano. Noi educare affinché si proponga una tipologia diversa di cinema e si ampli l'arco della distribuzione non è per niente facile, ci stiamo provando, continuando a finanziare tipologie di prodotti come quelli che avete visto, che sono completamente diversi uno dall'altro. Cerchiamo di almeno permettere di dare una presenza autoriale, professionale e di prodotto nella nostra realtà. Come poi questa presenza venga utilizzata e come questa possa permettere una migliore percezione, una migliore partecipazione al prodotto, un po' ci siamo riusciti, questo ve lo devo confessare con orgoglio, ma noi siamo partiti quando è nata Rai Cinema intorno al 98, era ancora una società interna, però nel 2000 siamo nati come Rai Cinema vera. Noi avevamo una capacità di bacino di pubblico italiano che andava a vedere il prodotto italiano, che era pari al 10-12% del pubblico italiano. Siamo arrivati al 35-40%, quindi questo movimento che in questi 15 anni c'è stato ha comunque educato il pubblico, non ce ne siamo troppo resi conto e rimane forse in ambito cinematografico, no, più che televisivo. Però esiste, cioè il prodotto è cambiato, la spinta che le due televisioni principali, Mediaset e Rai Cinema, hanno dato ai produttori affinché il prodotto non fosse autoreferenziale ma fosse un prodotto per voi e non solo per se stessi, è stata fondamentale questa spinta, ha cambiato il rapporto. Certo, poi ci sono tantissimi film che vengono recepiti da pochi, o i cultori se li vanno a pescare dove meglio li trovino, ma ci sono tante altre cose che è cresciuto il livello medio di partecipazione, quindi 35-40% vuol dire che in qualche modo l'abbiamo educato il pubblico, ma gli abbiamo anche offerto qualcosa di diverso. Il metodo che abbiamo noi, cioè quello di creare un momento magico in cui poter far vedere un prodotto di alta qualità. Trovo che il festival di Vittorio Veneto, piuttosto che altri importanti festival in tutta Italia, possono dare questo stimolo ai ragazzi. I ragazzi hanno bisogno, le giovani generazioni hanno bisogno di essere ascoltate, ma anche di essere stimolate. E è il compito di noi adulti, è il compito che ci siamo anche insomma, dati in questo festival e spero, insomma, che bisogna chiedere a loro, forse uno a uno, se effettivamente questo è importante. Penso che per alcuni che conosco e con cui collaboro questo sia fondamentale. Ma il mio ringraziamento di essere stato qui, invitato qui, è assolutamente sincero, ma vi ringrazio perché voi siete una realtà che dona energia. Io
qui parlo di prodotto già fatto, già realizzato, ma l'energia e la curiosità che vedo al di fuori della vostra timidezza è molto significativo, perché poi ogni singola persona dà un parere, insomma è tutto un altro tipo di rapporto. È in una terra fertile come il Veneto, che qui esprime molto chiaramente le proprie energie, è molto importante per il futuro, per cui quello che vi verrà in mente, quello che pensate sarà qualcosa che possa dare di più a voi come al cinema nazionale, veramente mettete nero su bianco, cercate di scrivere senza commissione, cercate di vedere, assorbire, analizzare, valutare, e soprattutto quando decidete di portare una vostra idea completate questo percorso, perché noi siamo qui per il futuro, qui abbiamo portato qualcosa, siamo stati invitati, ancora ti ringrazio davvero, però siamo qui anche perché pensiamo che tutto questo prodotto lo state mangiando, ma perché questo nutrimento sia utile per domani, non per oggi. Io ti ringrazio. Grazie. Invece per noi è un onore averti qui con noi, è un onore che tu sia presente. Che bell'onore. È stata una fatica, penso, vedere tutti i film. Ti ringrazio tanto di essere... Guarda, stasera dirò una cosa che spero ti faccia piacere. Grazie. Grazie. Grazie.